Il principio di ogni grandezza sulla terra è stato totalmente e lungamente inzuppato di sangue. E ancora, amici miei, se la memoria non mi tradisce, sì, è così, senza spargimento di sangue non si dà perdono senza spargimento di sangue. Il principio di sangue non si dà perdono senza spargimento di sangue non si dà perdono senza spargimento di sangue. Il principio di sangue non si dà perdono senza spargimento di sangue. Il principio di sangue non si dà perdono senza spargimento di sangue non si dà perdono senza spargimento di sangue. Il principio di sangue non si dà perdono senza spargimento di sangue non si dà perdono senza spargimento. Il principio di sangue non si dà perdono senza spargimento di sangue non si dà perdono senza spargimento. Il principio di sangue non si dà perdono senza spargimento di sangue non si dà perdono senza spargimento di sangue non si dà perdono senza spargimento. Il principio di sangue non si dà perdono senza spargimento di sangue non si dà perdono senza spargimento. Il principio di sangue non si dà perdono senza spargimento. Il principio di sangue non si dà perdono senza spargimento di sangue non si dà perdono senza spargimento.